Allora, consigliere, lei ha fatto diverse iniziative nell'arco del brevissimo periodo, peraltro, una dietro l'altra, e che sono tutte quante molto interessanti, peraltro, viene da dire di attualità, per forza se ne parla in questi giorni, Sì. ma forse perché l'attualità nasce dal fatto che sempre più sono le persone che fanno certi percorsi, che si dichiarano in un certo modo, alla fine è ovvio che bisogna dare anche dei riconoscimenti, perché altrimenti non si tutela la società stessa che si evolve, che cambia, che ha bisogno di riconoscimenti. Quali sono queste iniziative? Ma allora, guarda, le iniziative che abbiamo fatto, io mi occupo di pari opportunità e quindi diciamo che la mia prevalenza della mia attenzione è destinata al genere femminile e quindi abbiamo costituito una consulta di associazioni femminili a Vicenza con cui ci troviamo, con cui collaboriamo moltissimo, perché c'è una commissione pari opportunità all'interno del Comune di Vicenza, poi c'è un consiglio delegato che sono io e adesso abbiamo una consulta delle associazioni femminili che sono propositive quindi, e possono dare suggerimenti, e proporre iniziative al Comune e quindi alla Commissione e poi a me di conseguenza. Poi c'è una consulta, un tavolo di LGBT appunto, per le associazioni gay, lesbiche, trans e quant'altro, di genitori rainbow, che è un coordinamento che rientra in questa tavola, con cui anche lì cerchiamo di ascoltare e di capire le esigenze di queste persone e di venire loro incontro. Abbiamo aderito a varie carte di intenti, per esempio alla Convenzione No More, che è una convenzione contro la violenza sulle donne, che ha dei punti importanti, per esempio a Vicenza non ci possono essere pubblicità che possano offendere la sensibilità femminile, quindi una pubblicità che implica in qualche modo violenza sulla donna non può essere messa all'interno della nostra città. Abbiamo aderito a una carta di intenti che si chiama No More, prima una e poi 365 giorni no, anche quella contro la violenza sulle donne, che anche questa è una carta importante che prevede molti punti ed è stata la cosa importante che è stata votata all'unanimità, sempre in consiglio con tutti i voti di tutti, maggioranza, minoranza, nessuno si è astenuto, tutti quanti hanno votato questa cosa. Abbiamo anche aderito alla rete REDI, che è una rete di politiche amministrative in favore della popolazione gay e lesbica e transessuale, cioè della popolazione LGBT. Cosa vuol dire? Cos'è questa? In cui si dice è una rete di supporto alle amministrazioni perché ti dicono se non sai come gestire la comunità LGBT noi ti diamo un sostegno, quindi ci siamo, ti diamo delle indicazioni, ti diamo degli aiuti, ti diamo dei consigli e ti puoi rivolgere a noi per averli. Funziona questa? Funziona molto bene, devo dire che ne ho parlato anche con Camilla Seibezzi che era la mia omologa a Venezia, che adesso vabbè, lei non è, essendo la giunta di Venezia decaduta non è più a Venezia, però Camilla era stata un'attivista e una politicamente molto, molto attiva, molto forte, anche lei aveva aderito, mi aveva consigliato di aderire a questa rete, anche lei ne aveva trovato una grande utilità nel momento in cui aveva avuto bisogno di aiuto. E, da domani si apre questo sportello contro il bullismo omofobico Quindi una cosa freschissima. sì, proprio è stata presentata ieri, la prima domani, devo dire che con grande soddisfazione anche personale perché insomma, ci tenevo molto. È stato uno sportello che a costo zero per il comune perché è stato aperto con i soldi donati dal Pride di Vicenza 2013. Il Pride di Vicenza aveva accantonato dei quattrini, cioè aveva usato dei soldi, aveva raccolto dei soldi per fare il Pride. Questi soldi che erano avanzati aveva deciso di spenderli in maniera intelligente a favore della comunità LGBT. Sono stati presentati vari progetti, alla fine quello che più ha convinto tutti, il Comitato Pride che aveva deciso e che aveva i soldi, è stato questo sportello che viene aperto presso il centro Donna Chiama Donna, che è anche centro antiviolenza comunale, quindi la struttura è la stessa e ci piace il fatto che ci sia un riferimento anche comunale, ma ci sia anche un riferimento alla violenza, perché è uno sportello contro il bullismo omofobico, contro gli atti di violenza, contro le discriminazioni, ma anche di aiuto ai ragazzi giovani omosessuali, gay, lesbiche, trans, queer, che si trovano in un momento della loro vita complicato a non saper gestire magari una situazione personale che è difficile perché nel momento in cui tu sei già in qualche modo in un momento complicato perché sei ormonalmente, sei in un momento della pubertà e quant'altro, ti scopri di avere delle tendenze sessuali che
escono dalla cosiddetta normalità e quindi non sai con chi confrontarti, perché parlare con i genitori di questo argomento è molto complicato, molto difficile, quasi nessuno lo fa. Parlare con i professori ancora meno. Infatti molte volte cosa succede? Che questi ragazzi si confrontano magari con degli amici che poi li prendono in giro, li maltrattano, li insultano, in qualche modo li ridicolizzano e compiono gesti estremi. Allora, insomma, quando si vede, si leggono di questi fatti, di questi ragazzi che si buttano giù dai palazzi, eccetera, eccetera, questo noi non vogliamo più che succeda. E cosa abbiamo fatto? Ci siamo impegnati affinché questi soldi che erano avanzati venissero utilizzati per pagare 2 anni intanto di sportello bisettimanale per accogliere questo tipo di ragazzi con queste problematiche, o ad adulti anche con questo tipo di problematiche. Quanta responsabilità avviene nei fatti di bullismo, quanto c'è il web? Quanto è il bullismo sul web? Il bullismo sul web è un problema molto grosso e con il nostro assessore all'innovazione, che è l'assessore Zanetti, che è una persona molto sensibile a questo argomento, è stata fatta una settimana, la settimana scorsa, è terminata la settimana nelle scuole in cui sta presentando uno spettacolo sul cyberbullismo, molto interessante, che io consiglio a tutte le amministrazioni di presentare, di fare, perché è molto forte. È una ragazza che subisce bullismo tramite Facebook, e che viene umiliata, eccetera, eccetera, viene ricattata, ed è praticamente parte della storia vera di quella ragazza che aveva fatto un filmato con questi cartellini dicendo che lei alla fine si suicidava bevendo la varechina, e faceva vedere questi cartelli dicendo perché era arrivata a questa cosa. Lo spettacolo parte da lì e poi c'è una bellissima dibattito con gli studenti, con un avvocato penalista molto importante della città, con la polizia postale, con l'assessore che ci diceva cosa fare e cosa non fare, e quindi devo dire che ha avuto un grossissimo successo. Abbiamo raggiunto quasi 3.000 ragazzi, mi pare di più, se non di più di 3.000 ragazzi, e tutti i ragazzi erano molto partecipi di questa cosa qui, ha avuto un buonissimo riscontro. Bello, una cosa bella, perché purtroppo il cyberbullismo in questo momento è un problema molto grave. Infatti, perché succede anche a livello pratico, eccetera, però magari dopo diventa più evidente, perché comunque chi è oggetto di bullismo purtroppo sì, ma perché poi i ragazzini non si rendono conto di quanto possono ferire, di quanto male possono fare, esatto. Perché scrivono una sciocchezza, magari scrivono quella, frocio, parole che magari nell'uso comune vengono usate così in maniera leggera, ma che scritte diventano un marchio, diventano una cicatrice che non ti togli, indelebile, che poi può portarti poi a gesti anche estremi. Ecco, siccome lei parlava di ragazzini, parlava di questioni anche che riguardano l'educazione delle persone, secondo me lei riveste un ruolo importante in un assessorato sostanzialmente, sì, che ha molto a che fare con l'educazione dei giovani. Sì, io devo dire che noi cerchiamo, anche con il centro antiviolenza per esempio, si cerca di collaborare tantissimo con le scuole. Il centro antiviolenza rientra in qualche modo sotto il nostro ufficio, ed è un centro che purtroppo, devo dire a malincuore, purtroppo funziona molto bene, cioè nel senso che funziona perché ci sono tantissimi casi. Mi pare che abbiamo in carico 140 persone in questo momento, che sono una cifra enorme per un comune come Vicenza, perché è un comune che dovrebbe essere un comune in cui questo fenomeno non dovrebbe esserci, non dovrebbe succedere, e invece purtroppo è sempre più numeroso e ogni giorno prendiamo persone in carico. Le persone i volontari e le persone che sono formate per il centro antiviolenza. Complimenti all'avvocato Dalmaso. Questo centro va molto nelle scuole, e io stesso vado nelle scuole quando posso, quando mi chiamano, quando posso andare vado a parlare nelle scuole, vado a parlare. Che reazione c'è? È una reazione stupenda. Devo dire che io ho 4 nipoti di 16, 17, 18, 19 anni. Proprio l'età. Sì, l'età clou, che tra l'altro adoro e con cui interagisco molto. Devo dire che loro mi aiutano molto a capire il linguaggio di entrata con i ragazzi. Ed è pazzesco, perché alla fine della giornata in cui si parla di violenza contro le donne, di sessismo, di violenza, di cyberbullismo, si parla anche di bullismo omofobico e quant'altro, i ragazzi vengono a ringraziarmi, a dirmi che un giorno una ragazza mi ha detto: se ci fossero più professori come lei all'interno della scuola sarebbe un posto migliore. E io devo dire che mi sono commosso, perché è stato un momento molto bello della mia carriera, della mia vita personale. Che cosa è che manca quindi sotto il profilo educativo e anche nelle scuole? Perché tutto questo che viene fatto, queste iniziative eccetera, sono tutte dovute a una carenza
dovuta a una generazione che è cresciuta in contesti diversi, con principi culturali, educativi di diverso tipo. Lei stesso ha detto difficilissimo che i giovani parlino con i genitori, ma questo viene da un retaggio di un certo tipo, una formula educativa che uno apprende dai propri genitori, poi la riporta nei rapporti con i figli, anche se tutti cercano di cambiare, poi in realtà cambiano sempre in modo deteriore come risultato. Cos'è che ha riscontrato che manca? Io credo che non manchi nulla in realtà, non manca nulla, è così da sempre. L'importante è unire le energie. Cioè quindi fare sinergie, insomma, sostanzialmente. Che è un termine che io non amo particolarmente, ma che in realtà funziona. Cioè, quando si dice dobbiamo fare rete, dobbiamo fare rete, dobbiamo fare rete, io dicevo che idiozia. In realtà mi sono accorto, dopo un certo tipo di tempo, un certo periodo di tempo che faccio questo lavoro, che fare rete è importantissimo. Cioè, se la famiglia si unisce alla scuola, che si unisce alle istituzioni, che si unisce al centro di violenza... Quindi non tenere tutto per sé, ma cercare di condividerlo. Esatto. Insomma. Tutti uniamo le forze, alla fine si arriva a far sì che il problema della violenza sia comunque presentato ai ragazzi e si faccia capire che è una cosa che non deve esserci, che è una cosa sbagliata. Il problema dell'omofobia è presentato ai ragazzi, è vero, non c'è una legge che tutela, ma i ragazzi devono essere coscienti che stanno commettendo un errore nel momento in cui compiono atti omofobici. Lo stesso per la violenza e quant'altro. Allora, siamo giunti al termine, la ringrazio naturalmente, le auguro un buon lavoro, anche se ne ha fatto già tantissimo, ma adesso deve portare a compimento altre iniziative. Ringraziamo l'avvocato di essere stato qui con noi, consigliere del Comune di Vicenza, Everardo Dalmaso, e auspichiamo di poterla avere presto, perché poi ci sarà anche la giornata mondiale della violenza alle donne, fine novembre se non sbaglio, quindi magari cercheremo di fare un'occasione di confronto a più voci e averla nostra ospite. Quando vuole. Grazie ancora, grazie a voi di averci seguito, appuntamento come sempre. Anzi, a questa sera alle ore 21, vi aspetto.